vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso, la bella stagione che sta per finire ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. A mano si scioglie nel pianto quel dolce ricordo sbiadito dal tempo di quando vivevi con me in una stanza. Non c'erano soldi ma tanta speranza, e a mano mi perdi e ti perdo, e quello che sta mi sembra più assurdo di quando la notte risempre più vera, e non come adesso nei sabato sera. Ma dammi la mano e torna vicino, può nascere un fiore nel nostro giardino che neanche l'inverno potrà mai gelare. Può crescere un fiore. Eccomi. A mano ti rendi conto di cosa sei diventato? Sì, arriveranno tempi migliori e qui, in questo tugurio, il tempo migliore è il passato. Ti accorgi che sei costretto a vivere di ricordi. Io non bado agli sfottò dei tifosi delle altre squadre campane che ti ricordano che il passato è passato e non puoi annoiare tutti nel ricordarlo, ma io sono un'altra cosa, noi siamo un'altra cosa. Il ricordo che ultimamente mi attanaglia è l'inizio del campionato 2013-2014 in Serie B con Rastelli. Che partenza! Quel sabato di agosto Avellino Novara 2-1 con Castaldo e Zappacosta. Poi un pareggio a Latina con Fabbro sugli scudi e poi in casa con la Ternana sempre Castaldo, e dopo le prime tre giornate primi in classifica con l'Empoli. Poi risultati altalenanti con pareggi e sconfitte, e subito dopo due vittorie di seguito con Empoli e Bari, prima di incontrare l'arbitro Chiffi e il Siena 13 ottobre del 2013. Ma ci rifacemmo subito con il Carpi 4-1, doppietta di Galabinov, D'Angelo e Soncin. Ma si sognava proprio come quando ero bambino. Chi tifava da bambino? La Juve, il grande Napoli di Maradona, il Milan, l'Inter, e chi aveva nel cuore solo il lupo, il magico Avellino. L'Avellino merita tutto il bene possibile, perché degli irpini e non solo. Noi irpini sappiamo ripartire, abbiamo conosciuto vicende tragiche e nuove storie. Lo merita chi ha avuto il coraggio di ripartire da zero. Lo merita chi piange e ha pianto. Chi viaggia di continuo per portare pezzi e striscioni, chi soffre, chi spera, lo merita chi ha masticato amaro. Quanto fiele abbiamo dovuto ingoiare, quanta rabbia. Ma il sogno da bambino era solo l'Avellino. È il mio sogno da bambino sostenere l'Avellino, nato sotto la montagna che ci guida nel cammino. Porto in giro un ideale, sempre pronto a caricare, ti sarò sempre vicino, forza magico Avellino, forza lupi, sempre.